help the other engines. I need you to help the other engines. You're a really useful engine. Cavolo di bello che hai fatto. Lo chiamiamo Cristian? Non lo metti il like, non lo metti il like. Penso sia per questo. La mia idea, le pacche che stessi non sono sempre. Could you excuse me a bit, please? Thank you.